Hola amigos, buonasera ragazzi, salve voglio. Benvenuti qua con un nuovo video di sti cazzi. Arsenal 2, Napoli 0. Partita di merda. Prestazione al di sotto delle aspettative, soprattutto dopo un Napoli che ci aveva abituato in Europa a vederlo brillare contro il Liverpool, contro il Paris Saint-Germain, contro la Stella Rossa, ma pure negli ottavi, nei sedicesimi di Europa League. Ragazzi, ma stasera proprio secondo me è mancato proprio l'approccio. L'approccio alla partita. Avevano paura, avevano paura. Vabbè, ragazzi, che dire, io sono fiducioso. Sono fiducioso. No, ma c'è stata perché c'è una centra. Allora, sono fiducioso. Fiducioso perché ci stanno altri 90 minuti da giocare a Napoli e penso che saranno 90 minuti dove là hanno proprio caccia e palla, devono dimostrare quello che valgono, devono salvare questa stagione che è iniziata così e sta finendo così. In depressione, proprio in. Ragazzi, non lo so, che è successo? Per me è stato l'approccio. L'approccio proprio avevo paura. Ci abbiamo subito due gol, no? Due gol, sì, passa e pallone, in mezzo alle gambe di Koulibaly, la deviazione, sempre di Koulibaly sul secondo, mette fuori causa Meret, ma ci rendiamo conto che non riuscivamo a passare il centrocampo. Ci pressavano, ok, ma noi pressavamo anche noi, ma in modo sbagliato. Cioè, noi pressavamo i palloni e si vanno da parte. Tre loro pressavano i palloni di là. Giocate veloci, ci hanno fatto capire niente. Ci hanno massacrato. Primo tempo soprattutto ci hanno massacrato. Però secondo tempo, giustamente, secondo tempo sembra migliore. No. Secondo tempo, giustamente, l'Arsenal si voleva tenere stretto il 2-0 e si sono chiusi un po' anche perché stavano stanchi. Ma ragazzi, partita totalmente schifosa, non parlo solo del primo tempo, anche il secondo tempo comunque. Hanno rischiato comunque di prendere altri gol. Sì, si hanno mangiato, allora Maronna, mi ragazzi, mamma mia che si è mangiato Insigne, che si è mangiato Zelischi, Maronna mia, e Mario Ru, e Isai, ne posso più, non me li fate vedere più. Questi saranno anche bravi giocatori, ragazzi. Quando sta in dall'Atalanta, in Serie A, Europa League, ma non nel Napoli, che mira in alto, che mira a vincerle l'Europa League, non a parteciparci per arrivare ai quarti. Non si può, ragazzi, non si può. Perdere palloni così in quel modo. Infatti abbiamo preso due gol da due azioni che avevamo noi il possesso palla. Semrumen, come si dice a Napoli, Zammuk. Vabbè, ragazzi. Io sono fiducioso, non mi voglio prolungare troppo. Sono fiducioso per il ritorno. Venderemo cara la pelle. Può essere che usciremo, può essere che finirà 2-1, può essere che finirà 3-1, non lo so. Vabbè, sta di fatto che non dobbiamo subire gol, dobbiamo farne almeno due, poi magari andiamo ai supplementari, vediamo un po' che sa da fare, ma sa da recuperare questa partita. Questi sono i favoriti per vincere questa coppa. Non potete andare là con un approccio sbagliato, sono andati là proprio impauriti, ma si sono scudati le partite di Champions League che hanno fatto. Si sono dimenticati che abbiamo messo sotto squadroni tra cui anche la Juventus in campionato. E poi che fate? Avete paura dell'Arsenal? Sono veri che i favoriti, erano i campioni, ma ragazzi, ma non stiamo parlando di Real Madrid, Barcellona, Manchester City o Manchester United. Comunque è l'Arsenal, sta allo stesso livello nostro. Anzi, forse pure meno, perché sta sesta, c'è la Premier League, se vogliamo, non è a qualità. Togli le prime 3, 4, ma poi il resto.
Vabbè, comunque. Sempre forza Napoli a ritirare il risultato. Ragazzi, coraggio. La possiamo. Visto un cazzato e deluso, però voglio essere fiducioso. E poi passiamo il turno, cose, ma tu hai vinto. A me mi preoccupa la partita di campionato la prossima. Che se le precedenti hanno fatto cagare, immaginatevi questa che sta nel mezzo dell'Europa League. Vabbè ragazzi, sempre forza Napoli. Un bacio a tutti, fate i bravi, iscrivetevi al canale, lasciate un like, preferibilmente col naso, poi se riuscite con le dita dei piedi o le orecchie o cose là. Vamos Napoli che ce la facciamo, vamos! Dai!